La malattia come messaggero. L'urlo dell'anima. Ti sei mai chiesta perché, proprio nel momento in cui pensavi di aver tenuto duro e superato una sfida difficile, il tuo corpo è crollato improvvisamente? Perché quella gastrite torna sempre quando devi affrontare quella persona? O perché quel dolore alla schiena sembra non darti tregua nonostante i massaggi e le medicine? Benvenuta su Essenza Consapevole. Oggi non parleremo di medicina in senso classico, ma di alchimia del corpo. Esploreremo il territorio sacro dove l'anima e la carne si incontrano. La malattia non è un errore del sistema biologico, non è un colpo di sfortuna e, ti prego di ascoltarmi bene, non è una punizione. La malattia è un atto d'amore estremo del tuo corpo. È l'urlo di un'anima che non è stata ascoltata quando sussurrava. In questo viaggio di oltre 10 minuti decodificheremo insieme i segnali d'emergenza che l'ego cerca di ignorare, per trasformare il dolore in una bussola verso la tua vera guarigione. La discesa dell'energia. Come il pensiero diventa carne. Per capire la malattia, dobbiamo capire come siamo fatti. Noi non siamo solo muscoli e ossa, siamo stratificazioni di energia. Immagina una cascata. L'acqua parte pura e sottile dall'alto e scende verso il basso, diventando sempre più densa e pesante. 1. Il livello spirituale. Qui nascono i tuoi talenti, la tua missione. Se non segui la tua strada, senti un vuoto esistenziale. 2. Il livello mentale. Qui l'ego crea schemi, dogmi e paure. Se pensi «non valgo nulla», crei un blocco energetico. 3. Il livello emozionale. Qui le emozioni non espresse ristagnano. La rabbia non detta diventa fiele. La tristezza non pianta diventa muco o acqua nei tessuti. 4. Il livello fisico. È l'ultimo stadio. Quando il conflitto ha attraversato tutti i livelli superiori senza essere risolto, precipita nella materia. La malattia è la materializzazione di un conflitto spirituale. Se l'anima ti invia un'intuizione e tu la ignori, lei ti invia un'emozione. Se ignori l'emozione, lei ti invia un disagio psicologico, ansia. Se ignori l'ansia, lei è costretta a toccare il tuo corpo fisico per fermarti. Il sintomo è il fermo immagine di un processo energetico bloccato. L'ego è il guadagno secondario della malattia. Qui entriamo in un terreno scomodo, ma necessario per la tua evoluzione. Perché l'ego permette alla malattia di manifestarsi? Spesso esiste quello che in psicologia e metafisica chiamiamo guadagno secondario. L'ego è terrorizzato dal cambiamento. Se guarisci, potresti dover lasciare quel lavoro che odi o quella relazione che ti soffoca. La malattia, paradossalmente, diventa un rifugio sicuro. Ti permette di dire no senza sentirti in colpa. Ti permette di ricevere quelle attenzioni che non sai chiedere da sana. L'ansia è il ponte tra l'ego e il corpo. L'ansia è l'attrito tra chi sei veramente e chi stai cercando di apparire per compiacere gli altri. Quando questo attrito diventa insopportabile, il corpo stacca la spina. Una febbre alta, un blocco della schiena, una colite acuta. Sono tutti modi in cui l'anima dice all'ego: adesso basta, ti fermo io, perché tu non hai il coraggio di farlo. Dobbiamo chiederci con estrema onestà: cosa mi impedisce di fare questa malattia? E cosa mi costringe a fare? Spesso ciò che ti costringe a fare, riposare, stare da sola, delegare, è esattamente ciò di cui la tua anima ha sete. Il dizionario dell'anima. Decodifica dei sintomi. Vediamo ora nel dettaglio come alcuni organi parlano il linguaggio dei conflitti. Prendi nota se senti risonanza con uno di questi. La schiena è il peso del mondo. La colonna vertebrale è il nostro sostegno. I dolori cervicali parlano di eccessivo controllo mentale e rigidità d'opinione. La zona dorsale riguarda il peso delle responsabilità affettive. Ti stai caricando la croce di qualcun altro? La zona lombare, invece, è legata alla sicurezza materiale e al supporto. Hai paura di mancare di mezzi o senti che nessuno ti sostiene nella vita? Lo stomaco è la digestione della realtà.
Lo stomaco riceve ciò che viene dall'esterno. Se hai bruciori o acidità, c'è una situazione, una persona o un evento che non riesci a mandare giù. È rabbia acida che non viene trasformata in azione. La gastrite è un grido di ribellione contro qualcosa che senti ingiusto, ma che continui a masticare passivamente. La pelle è il confine dell'io. La pelle è dove io finisco e tu cominci. Dermatiti, eczemi o sfoghi sono spesso segnali di un conflitto di separazione o di invasione. Ti senti invasa dagli altri? O hai paura di perdere il contatto con qualcuno? La pelle urla il bisogno di protezione o il desiderio di respingere un ambiente che senti tossico. Le ginocchia e l'orgoglio. Problemi alle ginocchia indicano spesso una difficoltà a piegarsi, a cedere. È il conflitto dell'orgoglio dell'ego che preferisce rompersi piuttosto che inginocchiarsi davanti a una verità o a un cambiamento necessario. La gola e la verità soffocata. La tiroide e la gola sono il centro della comunicazione e della creatività. Se soffochi le tue parole per non ferire gli altri, se ingoi rospi amari ogni giorno, la tua gola si infiammerà. Il nodo in gola è letteralmente un'emozione che sta cercando di uscire ma che tu stai spingendo giù con la forza. La via della guarigione alchemica. Come si inverte questo processo? La guarigione non è un ritorno al passato, ma un salto nel futuro. Non si tratta di tornare come prima, perché prima è dove ti sei ammalata. 1. Ascolto senza giudizio. Invece di odiare il tuo sintomo e volerlo mettere a tacere con un farmaco, che spesso agisce come un tappo su una pentola a pressione, prova a parlargli. 2. Chiedi al tuo dolore: quale messaggio porti per me? Cosa vuoi che io veda che sto facendo finta di non vedere? 3. Responsabilità, non colpa. La metafisica non vuole farti sentire in colpa per essere malata. La colpa abbassa le vibrazioni e peggiora il sintomo. 4. La responsabilità, invece, ti restituisce il potere. Se io ho creato il blocco con i miei pensieri e le mie scelte, io ho il potere di scioglierlo con la mia consapevolezza. 5. Azione coraggiosa. L'anima guarisce quando l'ego finalmente cede. Se il tuo corpo guarisce quando ti riposi, allora il messaggio è che devi integrare il riposo nella tua vita quotidiana, non solo quando stai male. 6. Se guarisce quando esprimi la tua verità, allora devi iniziare a parlare, anche se la tua voce trema. La via della guarigione. Attivare il medico interiore. Ma allora, come si inverte la rotta? Se il conflitto è sceso nel corpo, come lo riportiamo alla luce per scioglierlo? La guarigione spirituale non sostituisce mai le cure mediche, ma ne potenzia l'efficacia in modo straordinario perché agisce sulla causa energetica. 1. Il riconoscimento onesto. La guarigione inizia quando smetti di combattere contro il sintomo e inizi a dialogare con lui. Prova a dire a voce alta: 2. Ti vedo. Ho capito che sei qui per proteggermi da qualcosa che non voglio vedere. In quel momento, l'energia smette di spingere contro un muro e inizia a fluire. 3. La domanda di potere. Chiediti: chi sarei io senza questa malattia? Se la risposta ti spaventa, perché dovresti tornare a lavorare o dovresti lasciare qualcuno, allora hai trovato il blocco dell'ego. 4. La guarigione richiede il coraggio di essere sani, il coraggio di non avere più scuse. 5. L'alchimia del perdono. Molte malattie cristallizzate, come quelle che colpiscono le articolazioni o il fegato, nascono dal risentimento. 6. Perdonare non significa dire che l'altro ha ragione, ma significa liberare le tue cellule dal veleno del passato. Il perdono è l'antibiotico dell'anima. 7. Il ritorno al flusso. Inizia a compiere piccoli atti simbolici che contraddicono il messaggio della malattia. Se il tuo corpo è rigido, danza. Se la tua gola è chiusa, canta sotto la doccia. Se il tuo stomaco è contratto, impara a dire un no che ti liberi. La guarigione è un atto di ribellione dell'anima contro le prigioni che l'ego ha costruito. Quando l'anima riprende il suo posto al comando, il corpo non ha più bisogno di urlare.
Il corpo come tempio sacro. In conclusione, amica mia, guarda il tuo corpo con occhi nuovi oggi. Non è una macchina che si rompe, è un tempio che ti parla. Ogni cicatrice, ogni dolore e ogni guarigione sono tappe del tuo risveglio. La salute non è l'assenza di sintomi, ma la capacità di fluire con la vita, accettando che a volte il corpo deve fermarsi per permettere all'anima di correre. Se questo messaggio ti ha toccata, non tenerlo solo per te. Scrivimi nei commenti quale parte del tuo corpo ti sta parlando in questo momento. Condividere la propria vulnerabilità è il primo passo verso la forza. Iscriviti a Essenza Consapevole e attiva la campanella. Insieme impareremo a leggere il linguaggio dell'universo scritto nelle nostre cellule. Condividi il video con un amico o con chi pensi possa beneficiarne. Salva il video per ricordarti di quanto importante sia il tuo dolore, per riuscire a trasformarlo.